Io, Pasquale da Corneo, sono felice di annunciarmi che prendo l'olio! Bella, come un angelo, o giubilo da sposa simile! Quella sposa simile ha toffersi tre mesi fa, ve lo offre ancora! Lo devi far disperare! Ah, siete proprio deciso? Irrevocabilmente! Oh, adesso avete forse! Ma aspettate! Non parti no, stai tranquilla! Un magniforio in regola, manchiamo a registrare! Ah, fare l'olio in marascella! E' che questo orgoglio del tesorino ha mai dovuto spare! Sei cominciato! Ah! Dai, che è l'olio! Dai, che è l'olio! Bravo, bravo! No, mi faccio scendere! Dai, che è l'olio! E' l'olio in pertinenza, via! Fuori in casa! Ai, ai, ai... Siete marito e moglie! Veramente! Morita! Tra le nove e le dieci di questa sera Sarò l'era parte che guarda se ti entra in regio! Dove si muove? Coppia! Noi! Lei! Mi ha speso il contratto! Mi ha lavorato in questa sera Miro io vesti da Farnesco! La morale di tutto questo E' facile da rubare Risco io con mis calcetti! Grazie perdono!